Il mondo della pesca vuole essere protagonista e da tempo il mondo della pesca è impegnato attraverso la propria professionalità per contribuire alla salubrità del nostro mare, alla sostenibilità ambientale e alla qualità dei prodotti che arrivano sulle tavole dei cittadini. I pescatori sono dei partner necessari affinché le politiche che noi portiamo avanti con progetti come questo vengano messe a terra e realizzate concretamente. Abbiamo tutti l'interesse che vi sia una sostenibilità economica e quindi sia la convenienza di farlo, ma nel farlo facciamo un beneficio all'ambiente. I pescatori questo lo portano avanti da sempre perché, ripeto sempre, i pescatori sono i primi protagonisti, i primi custodi del mare e i primi interessati a che il mare sia pulito, pescoso e le acque siano di buona qualità. È un progetto importante perché vede tanti partner, diciamo così, operare assieme, università, operatori, Romplastic in primis, ma tanti altri stakeholder, e dimostrazione lampante che dalle parole finalmente si passa anche ai fatti. Si parla tanto di tutela ambientale, di sostenibilità e chi ne ha più di tutela del mare e quant'altro. Oggi credo che invece sia un progetto che dalle parole appunto si passano ai fatti e si traduca poi una possibilità sia da una parte nei confronti dei pescatori che non sapevano neanche, erano arrivati al punto di non sapere più dove poter conferire questo materiale, al tempo stesso si può conferire, si può diciamo così trasformare e rimetterlo la famosa economia circolare. Il progetto dal punto di vista tecnico è molto semplice perché si tratta di ritirare il prodotto sgranato, diciamo svuotato delle cozze, sono reti di plastica in polipropilene che verrebbe macinato, triturato, lavato con semplice acqua e dopodiché può essere benissimo dopo un'asciugatura riutilizzato per fare reti che hanno dimostrato essere un 10-15%, a volte fino a un 20%, avere una tenacità meccanica superiore a quella del propilene vergine. Gli aspetti più importanti di questa economia circolare sono soprattutto di natura logistica, procedurale, come dicevano i pescatori, i miticoltori e la capitaneria, avere aree di stoccaggio, avere un abbattimento dei costi dei trasporti, quindi sono solamente aspetti che devono essere risolti con la compartecipazione di tutto, dai miticoltori alle capitanerie alla classe politica, per trovare delle procedure più snelle per facilitare l'economia circolare.